Sta qui? No Era per tre alpato se no? Con una pettina di mano Hai saputo dei buoni geni? No Dice che ha spercinato l'olio Che ho usato ma l'ha fatto Come lo dico io? Ha svericinato direttamente i piandoni Ha guardo l'olio senza guando Come guando che sarebbe? E' proprio un guando, no? Se degli ha spruzzato quegli orco Ho capito Sti ha scritto dappertutto A proposito dei oleari La coppia dell'anno A via dei ceccaroni si è messa Un figlio del Papa Tutti due i figli dei ceccaroni Si sono messi con due figli dei oleari Io vado tutto lì su come noi Arrabbili